Grazie a tutti Grazie a tutti Doveva essere sorpresa Ma purtroppo per forza maggiore Non ne abbiamo potuto Ma è tutto a posto Mamma Ti vorrei dire Gli vorrei dire tante cose È una donna meravigliosa E auguro a tutte le persone del mondo Ad avere una mamma come la mia Va bene Allora buona serata Ci vediamo dopo Grazie Grazie di tutto Tantissimi auguri Grazie per quanto ci hai sopportato In tutti i nostri guai Ha detto lui Il compleanno alla donna Che ha sacrificato molti momenti preziosi Della sua vita Per renderci felice Sei una madre fantastica Cara mamma Oggi è un gran giorno Da festeggiare Il tuo settantesimo compleanno Grazie per esserci sempre stata Quando avevamo bisogno di te Ti auguriamo un fantastico compleanno I tuoi figli I tuoi figli Enzo Raffaele Antonietta Antonio Piccolo Lorenzo E se permettete Il genero Le nuore E i fantastici nipoti Buona vita mamma Ha dato tutto se stesso Per i figli Per le attività Per mantenere la famiglia unita E questo non era La cosa più Era la cosa più bella da parte Questo settantesimo compleanno Festeggiato qua a Rivive Park Un'area splendida Bellissima Accogliente E con tutti gli amici Parenti La gente giusta e buona Come siamo noi Plein Chi mi avanza per te Non cerca sempre Chi mi avanza per te Non so nemmeno Un'altra cosa Un'altra cosa Un'altra non è come te Si naca cosa è stato un spettacolo per la signora che avevo fatto qualche anno fa quindi oggi festeggio il suo compleanno è per me un piacere perché poi ritrovarsi in mezzo a persone che tu già, infatti lei raccontava ci sono ragazze qua che stavano nei passeggini adesso sono signorinelle, sono adulti quindi per me poi è un piacere ritornare tra generazione in generazione quindi questo mi rafforza, rafforza il mio potenziale artistico siamo con Lena e Carmine, amici di famiglia della famiglia Morrone vogliamo fare tanti auguri di buon compleanno alla signora Rita dei suoi 70 anni certamente, ci facciamo tantissimi auguri ad una persona eccezionale, fantastica con un cuore nobile, ci auguriamo tutto il bene del mondo tantissimi auguri tantissimi auguri signora Rita auguroni ancora ancora tanti auguri auguri 70 anni la signora Rita Rita, una serata magnifica fuochi d'artificio bellissimi una grande famiglia ringrazio tutti per la presenza è stato un onore per me avervi tutti qua, vi voglio bene tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti